Buongiorno a tutti dalla Transponder Solution. Oggi siamo su un Mercedes dove la chiave e il lettore hanno perso il sincronismo. Come facciamo a vedere ciò? Effettuando lettura della chiave, in questo caso era una versione BE, la chiave risulta totalmente attiva, nel senso che non si sono persi i dati, quindi non è un problema di perdita dei dati della chiave, ma è un problema di sincronizzazione. Questo di solito può succedere o per problemi di alimentazione o corrente tra il lettore e chiave, o comunque un problema relativo alla corrente. In questo caso questo tipo di macchina, questo tipo di Mercedes ha un problema sull'alternatore, di cui potrebbe essere una della causa per il motivo in cui la chiave si è disincronizzata col lettore, quindi sicuramente ci sarà stato un problema di alimentazione. Allora, come si fa a disincronizzare la chiave? Non è necessario calcolare la password essendo una chiave BE, quindi vado direttamente ad inserire la chiave dentro il nostro lettore, che è lì, e faccio, dopo aver effettuato la lettura, quindi read key chip, come ho appena fatto in precedenza, faccio read BE key password e lui ci trova la password della chiave. Faccio copia, vado a leggere il lettore anche con il quadro spento, che in questo caso con la chiave non accende più, quindi anche col quadro spento la rimettiamo là. Via OBD possiamo rileggere il nostro lettore. Ok, incolliamo la password. Questa macchina ha tante chiavi in memoria. Faccio il salvataggio del file del lettore. Allora, scusate se vi oscuro, ma ci sono i dati delle nostre macchine. Allora, ok, dopo aver salvato il nostro file vado sulla funzione che ci permetterà di creare il file da scrivere nella nostra chiave. Allora io posso anche ad esempio, vediamo che posizione è questa chiave. Allora, questa chiave è in posizione 7. Ok, io posso andare nuovamente a generare il file per la stessa chiave, quindi tolgo la 41, tolgo la 1, la 2 non mi interessa, la 4 lasciamola, la 5, la 6 e la 7. La 6 la lasciamo, io quelli in verde di solito li lascio, la 7 la lasciamo anche se è rosso perché è quella che ci riservirà. Vado su genera, la generazione è gratuita, non serve pagare nulla. Salvo il file, ok, vado sulla lettura della chiave, faccio open file write, mi dico ok, rigenero la chiave 7, mi sta scrivendo, scrittura con successo. Per attivare la chiave basta inserire la chiave 2 volte nel lettore, quindi 1 e 2. La chiave adesso mette in moto. Signori, questo è tutto dalla Transponder Solution, vi auguro una buona giornata, vi aspettiamo al Chiavi Expert a novembre. Buona giornata nuovamente.